La televisione vale 10 punti Ma hai detto? Fa male Fa male Ma fa male così Ah proprio Ma occhio la pancia No occhio la televisione Già Fabi reagisci che sennò non si vede il video Ma vi sei messo all'angolo portatelo all'angolo Portatelo all'angolo Portatelo all'angolo Ah muove l'ossicolo Un minoretto Maledetto Te lo imputerò Ammaledetto dito Ma vuole una bacchetta sicura Ma si cieca non si fa domande sicuro M'ha attaccato Mi è riattaccato Sì Perché c'è la mano dietro Emanuele E che cosa si fa? La vita Mi ha colpito Affonda È morto No non so morto È un scemo Oddio Stavo per morire ragazze Non stavo per morire Non stavo per morire C'è lo scudo C'è lo scudo Mi ha disarmato ragazzo John Amo la spigolo La spigolo È cambiata il gioco Con lo scudo C'è infatti questa è quella che bisogna essere attaccata Gu Però dimmi cittadona a far schermo Ma eh Shhh Ma guarda Sono io il capitano di questa nave Facci su Ma è a farse la guarda È stronzo È un attacco di schermo È un attacco di schermo Aiuta la mano Insegna la mano È stata porcina Dio Disarmato Oh Cappottone Ma perché ti si ruba Ma perché ogni volta farà cambio l'arma qui Guarda Giacobino con il tessuto Ma va bene Guarda Giacobino con il tessuto Ma va bene Oh ma sei scema Perché ti fa male Devono rompere qualcosa Aaaaa Oh Attacca la John Attacca la John Ti rompi la mia Allora va male Allora va male Ah ma è vuoto Ah però non fa male Non fa male Perché cosa c'è Sa per chiusi Te l'ho fatto male No si sta trasforma Giacobino Il re del mare Super Giacobino Super Giacobino Super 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 Giacobino Tento Tento Vai Giacob Adriana Asqualone Chi li provi Giacobino Oh posso fare la nanetta con la rica mi deve mai mi dice fatti La nanetta La nanetta La metnti no Subida Cal geri Si Crossing Mi dice掌working Prenditi le scarpe Prenditi le scarpe Agoo Prenditi le scarpe Ufulfulfulfulfulfulfulfulfulfulfulfulfulfulful短 Grazie a tutti.